Streghe Ragazze, ho un piano Basta una goccia per trasformare ogni bambino in topo E così stermineremo i pupi Topi Stermineremo i topi Perché siamo dei criceti? Topi Fa lo stesso Nonna, qua giù Sei tu, piccolo Oh, signore Avanti Dobbiamo fermarle Non ti permetteremo di portare a termine il tuo piano malefico E chi può fermarmi? Preso Non importa chi tu sia O quale sia il tuo aspetto L'importante è avere qualcuno che ti ami Mi perdoni Non è che per caso nasconde un topo da qualche parte in questo momento? Un topo? Perché dovrei andare in giro con un topo? Streghe